E' uscito Project Playtime Cosa? Cos'è Project Playtime? Avete presente Dead by Daylight? Avete presente Poppy Playtime? Ecco Metteteli insieme Ci ho giocato con Kira, Dark, GPS, Super G Master Zen, Gio103 E spero di non dimenticare nessun altro Ho fatto schifo, davvero schifo Non so giocare ai videogiochi Perché faccio così schifo? Però ma ci sono mani volanti Uh, come lagga, porca miseria Oh, che è sta cosa? Che sta succedendo? Che non vedo niente, non ho capito Non ho capito Ma non ho capito, Dark Potete spiegarmi la cosa dei buchi? Per favore, non l'ho capita Devi sopravvivere, devi aspettare che qualcuno arriva Oh, sì, Godo Aspetta, c'è un altro bro là sotto Come lo salvo? No, ma Sono respawnato adesso Sono stato il primo a morire Sono io mi sa Godopoli Godopoli Le palle di ferro servono No, no, no Dark Dark Apri una buona memoria Dark, non puoi non morire, Dark Dark Scappa, Dark, scappa Dark ti fa Guarda, c'è il Nemesis Godopoli Oh, dov'è il cadavere? T'ho preso, non ho capito Ma non vedo niente, c'è buio Dov'è il tuo cadavere? Oh, porca miseria Guarda, le cielo avanti Aspetta, aspetta Eh sì, ma non posso Non credo di poterli uccidere adesso Bro Oh Rega, non riesci Non muoverti Non muoverti Non muoverti Dai Dai Cazzo di nuovo No, mi è così nuovo Ah, godo Hai sì, ha failed puzzle over there Ti salvo, Kira Aiuto, aiutami, aiutami Ti salvo, ti salvo Da quando siete fuggiti? No, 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 fermi tutti No, no, no Che cazzo c'hai con te o di me? Che cazzo è sto coso qua? Pem, pem Ma Lo stai dicendo a me? Lo stai dicendo a me? Non ho capito Bro, ma ti sto picchiando No, no, no Qui sta barando No, no, no Stai barando Stai barando Non va bene E anche qualche volta sto facendo tutto da solo Non è vero, Gio Non è vero, Gio Com'è che siete tutti vivi? No, ma io non credo di aver capito come succede la gente Hai provato a cliccare col mouse È l'unica cosa che so fare Pem Ah, mi hai fatto male Mi hai fatto male Ah, sto iniziando a capire Sto iniziando a capire No, no Non sto iniziando a capire Niente No, no, no Qui c'è Qui c'è qualcosa che non va No, no Oh Perché sto iniziando? Che cos'è? Che cazzo è sta cosa? Perché sto scendendo? Ti sto salvando, coglione Olè Merda, merda Sa dove siamo Sa dove siamo Ice mail pizza No, Francesco è sbagliato Ma cazzo Ma sto cosa si bugga? La tua mamma inquatata due banane? Ma cazzo la devo mettere La tua mamma inquatata due banane matte? Oh, olè Bene No, allora Supergio Massimo deve morire perché è il pezzo Io volendo può prendere Eh, raga, mi ha preso Nooo Allora, c'è il pezzo C'è, sei infame che tu Stai a capire il pezzo Stavo cercando di capire se potevo recuperarlo Merda No, non puoi prendere il pezzo Mi ha preso Ragazzi, non c'è più di merda Tipo Dead by Daylight Dai No, c'è più Dai Una domanda Ma i pezzi illuminati sono quelli che abbiamo O quelli che mancano? Fai schifo Fai schifo Fai schifo Dai Eh, alziamo anche la coda Figlio, è qui Perché? Faccio messo No, c'è pagato Mi ha preso Scappa, scappa Hello there Ma dove è il pezzo, rega? È qui Faccio la stia Ma si è bacchato il pezzo Godo Sei un infame Sei un infame No, rega, sta camperando Ma si è appena trovato sta zona Ho mai visto una persona che Dai No, rega, ci c'è il treno No No, no, non è possibile Non è possibile Venite, venite, venite C'è il treno Sì, ma io vi picchio Io vi picchio un sacco Io vi picchio di continuo Non sto capendo Non sto capendo Non è, ti perdiamo Non capire Corri il troppo Corri il troppo Corri il troppo Corri il troppo Corri, corri, corri Mi sono incastrato nel pilastro Non vale Mi sono incastrato nel pilastro Ciao ragazzi Benvenuti in questo luogo Oggi Oggi Gratteremo il microfono Come dai disadattati Forse è zen Forse è zen No, è zen Ragazzi, però mi dovete spiegare un attimo come si gioca Perché sennò non è divertente Hai fatto il tutorial? No Si vede Ma dov'è il mio pezzo? Ma Io ho fatto un intero blocchetto Non mi ha dato il pezzo Ah, no, è qua Ho messo un pezzo Sono bravo Perché ti sei camperato Cosa pensavo fosse l'altro? No Oh, ciao Che cazzo Sono già qua adesso bene Let's go spin Let's go spin Che cavolo sta succedendo? Arrivo giù Aspetta Blastone a me Oh, che cazzo Sono entrato nel muro Ti guidiamoci Vabbè, regà Questa è Ariel Engine È proprio una merdina Ariel Engine Io le hack Figa, tre pezzi ottenuti Va, porca tre Mancano due Fate il resto del lavoro Porca tre Eh, sono morto Regà, chiamati il treno Regà, chiamati il treno Sto provando Domanda urgente C'è danno da caduta? No No Decidetevi Sono salvo Oh, sta camperando Sta camperando Questa è la mia tattica La mia fantastica tattica No, Zen Ecco appunto Ma perché è partito? Ah, avete vinto Sì, è il mostro Ma, mi chiedo proprio Che sia il mostro Mamma mia No, di nuovo Lo stronzo No, no Ve lo dico Gio, forse Eh, sì Perché ci saranno altre mappe Ci saranno Porco due Masso, masso, quella E ti vuoi due capitoli O no Ma che grazie No, adesso il mostro Non hanno altri No, bro Oh Ovviamente ci saranno altri Perché, regà Hai gaci Sapete qual è il problema Più grande di questo gioco? I colori Prima sono tipo chiari Poi diventano scuri Ma Cioè, le texture Prima sono belle Ma ecco Ecco No, perché Ti stavo colpendo per mezz'ora È troppo P perché è ingombrante Come lo stesso Ho visto Schifoso Che sei stuposo Mamma mia Large Your big fat mommy Ma ci picchia Vedo qualcuno Ci picchia Ci terbolina Ehi T'ho visto T'ho visto Non posso aprirlo In qualche Fanculo Levanti dalle panni No Godo Godo Lo sapevo No Dove sei? Non ti vedo No Aiuto Arriva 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 Ma No No Davvero No Come hai fatto a passare Pezza di merda Oh Queste parole Fan brodo Come fai Bastardo No però Oh E beh Sì Ma scusa Il jumpscare Che si bagga Sulla scala Io non ho ancora visto Un jumpscare Fatto bene In sto gioco Comunque E l'ho fatto Bastardo Non mi puoi rompere La minchia E invece E che è successo Mi sa che Te l'ho rotto E come Freghà un cazzo L'ho completata Sono venuto Mi hai rotto il cazzo Sì Ma sono venuto Bello Ehm Looks like someone Wasn't ready for radio No Sbagliato Sbagliato Di nuovo Yo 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 Yogurt al salame Ma Bello Ciao Bro No Si è rotto Ha barato No Andai Mi lasci qua Per favore Dai per il mele Mi spiace non sono molto d'accordo col meme No ragazzi devo andare perché mi sto spodendo il cane Oh no di nuovo Oh no my dog is exploding Attraverso la porta Attraverso la porta Perché mammi può tutto Sei chi odia anche Prima vittoria meritata Prima vittoria meritata Non ci credo Non ci voglio credere Non ci posso credere C'è Walter White su Project Playtime Morto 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 L'anservo Longo Morto brah Ciao a tutti, grazie a tutti, ciao!